Raga, non ho visto il mio piccolo figlio, ma quello secondo Mattia, nessuno sa dove sta. Vuoi fare la video? Bello? Fai la vlog. Stiamo andando giù a San Giovanni. Stiamo io e Teo. Mattia non esce e non sappiamo che fare. Sentiamo rumori strani. Basta! E adesso penso che faremo casino in mezzo a poi. Teo. Oh, sta Alessio. Dove sei? Sì, Alessio sta là. Alessio, vuoi fare la vlog? La vlog? Non esce. Nessuno sa, ma se va un vlog. Non lo so, non è che dice troppo tardi. Un vlog, mi metto in tube. Come si dice i capigliascini? Ciao negre guy.